L'Umbria oggi ci dice che questo governo deve andare a casa, è la consacrazione del corso politico di Matteo Salvini che ci ha creduto, ci ha messo impegno, ci ha messo la faccia e direi che questo risultato è da attribuire a lui, questo è poco ma sicuro. Io sono stato in Umbria e oggettivamente il malcontento si respirava. Io direi che intanto non mi distraggo con la regione del Veneto e penso a governare, amministrare e essere in mezzo ai veneti come questa mattina. Dopodiché quelli che si distraggono molti mesi prima poi rischiano di abbandonare i dossier. Io ho dossier importanti come i FAS, la partita della Pedemontana, le Olimpiadi, l'autonomia e molto altro ancora. Quindi non teme una coalizione giallo-rossa nel 2020? Ma guardi, siamo in democrazia, possono fare giallo, rossa, arancione, violetta, cioè possono fare anche l'arcobaleno se vogliono. Sono i veneti poi a decidere, se gli piacciono tanti colori o uno solo. Io vedo un governo purtroppo in confusione, fermo, che non dà risposte, quindi spero che Neanche Vicenza? Neanche a Vicenza, nonostante le nostre sollecitazioni, spero di avere risposte un po' più concrete. TAV a parte, dove ci hanno spiegato che prosegue, ma questa era già una decisione del governo precedente, anche dello stesso Toninelli. Adesso è il momento però di dare quel cambio di marcia necessario per dare risposte alla cittadinanza.